Vabbè, devi la voce, devi vedere la faccia se è vecchia Eh, domani Ma perché siete scesi là? Allora vengo io da voi, ma... Non voglio riuscire Chi è canz, ma? Chi è? Sì, c'è uno qui Alzi il microfono di Atene, il microfono di Atene è gesto al 200% e neanche io la sento, scusate Sei un microfono di merda Facciamo una colletta per comprargli un microfono Però date i soldi a me, poi vediamo Se compralo se no C'è una mano? Non c'è una mano? Ma non c'è una mano? Ma non c'è una mano? Mi hai fatto ritardare tu? Eh, non c'è una mano No, dai Atene, madonna mia Vabbè, ma che mi fai? Ti uccide? Ah, è uccide il tuo compagno Vedi, ti fai il cagione No, sono due No, sono due Raga, mi serve una mano No, non c'è una mano Sì, perché non aveva niente da fare Vabbè Eevee, mi stai dando una mano? Ma stai dando una mano? No, quindi, non c'è una mano No, no No, non c'è un po' di scoperta Raga, dai Un po' di scoperta Un po' di scoperta Un po' di scoperta non c'è da gioco non c'è da gioco c'è quanta di minuto? ciao gioco c'è un fiducente si vabbè quanto sudo hai? ho fatto pure due headshot, quella è bella quello è quello che ha ucciso a me, devi finire aspetta un attimo cosa? per favore lo bannate a quella che l'ha scelta io non so se loro vedono cosa porti tu su youtube, che porti vittorio e muore e basta quitta la shit eh però la tattica smilzo ha funzionato devo dire la verità alcune volte funziona ma qual è la tattica? stare fermo? ahah non c'è la vittoria non c'è la vittoria ha scelto un gioco è scelto a vola a vola questa partita è mia aspetta ma non ho nucazzo l'avete fatto impanicare ragazzi voi dite è cattivo quelle stesse emozioni si è emozionato ragazzi ma c'è una macchia magone non l'entropato ma c'è il torneo comunque ragazzi il torneo di sabato è solo eh no allora partecipiamo a cc ma c'è il torneo dobbiamo partecipare solo a noi non interessa solo a noi non interessa all'ultimo? certo me lo vado a vincere Aries la facciamo la facciamo la cv a coltelli sei l'anno ma chi? sto caro vabbè se IV è più forte di G1 io gli ricordo solo che ha preso una pompata in faccia con la pulse bomb poi ha preso cioè fammi ricordare poi ho lasciato il pompa se mi ricordo bene e poi un'altra volta sempre con il pompa è stato bellissimo bella IV la costruzione della costruzione l'altra volta tu ci sono io io dove cazzo ti butti sei lì no? dai non capisco dai non capisco non ti preoccupare non ti finisco idc ci so si ci avune cosa è Ma per incontrare un'altra, come al solito. Sangue su di me, ferite da ogni tope. Sei ritardato? Scusa, mi portano le canzoni. Non ne devi fare partire queste canzoni. Ma sei uno là, non ho capito. Ma chi spara? Va bene, Atena, va bene. Ma cosa vuol dire chi fa? Cioè, come cazzo fai fare il Clown War Knives? Eh, un altro gioco dove giocavo. Io ho fama dappertutto. Si, ho capito, ma adesso resti là lì. No! No! Vai! Eh, raga, capita a messare. Non c'è proprio una cosa. Ma ce la fai in 50 secondi come stare là, no? Cosa? Ma perché Savile va? Ma non bannarlo! Savile, se non sta dicendo niente. Savile si prende schiaffe. Non lo prendi lo scar! Non lo prendi lo scar! Non lo può! Mi fa schifo lo scar! Atena, non ti saluto! Sì, ma non l'hanno capito. Così, regà. Uh, ma scerato! Uno, due, tre! Uno, due, tre! Niente, si è morto. Non avevo materiale. Uno, due, tre! Ma non ti pigliano questi! Vai tranquillo! Eh! A lungo andare! Prima o poi ti prendono! Sì, perché prima o poi ti prendono con un hit! È scientificamente provato! Sì! Prima o poi ci provo una volta, ci provo due, ci provo tre! Sì! Good hearts! Dove sono andati? Sono andati! Sì, sì, lo avessi! Dai! Proprio zero materiali, che devo fare? No, no! Sì! Non so pisciare sotto, roga, che devo fare? Pisciare? Eh, ma sto giocando! Se tu apri la bocca, magari li ti piscio in bocca! E' buio! No, che mi piace! Ah, già sai che ti piace? Sì, sì! Questo già ne sono sicuro! Ah, ok, ok! Eh raga io vorrei pushar Ma senza materiale Aspettate un attimo Poi già stanno pure lottando Quindi Perché? Ma tu stai lottando con l'altro Ma che cagai Perché ti vuoi morire con me? Capisco Grande Reki Reki in sé grande Muore Reki Ti saluto ti saluto Ti saluti Reki Ti saluti Reki Ti saluti Oh i mattoni Aspetta un attimo questi due ragazzi stanno Viva lo sticchio No perché viva lo sticchio Scusate scusate li vado a prendere Mattoni Scusate scusate Sono 23 ragazzi Ti ritardati Ma tu che cazzo Ma sei morta C'è un motivo perché sei morta Perché stavi in tre cazzo Vai Greco Rombili tutti Rombili tutti Rombili tutti Vai ammigubi Mattone ci metto mattone Mattone ci metto mattone Mattone ci metto mattone No arias non so NTS Piglia martello Che cosa si fa quello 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 Avevi visto che c'è uno qua Dopo la collina sinistra Si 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 non ti preoccupare Si si non ti preoccupare M'ha visto Perché stanno più random Sì stanno in safe Non si fa No mica se è per me No però hanno pure lancia granate Uno Sì ma io ho solo 300 di mattone Perché sto tremando Non lo so È freddo Mi riscaldi Ibi tu devi sapere che io faccio scegliere Io ho solo con il cecchino Cioè schifo Sono mediocre con il cecchino Sì ma gli altri che cazzo stanno a fare Sì ma perché gli altri Non capisco Stanno a guardare Eh perché questi stanno sparando solo a me Perché sono 8 Cioè 7 Versus 6 Sì ma Non capisco Vedi che c'è stato spazato la scuola Ah, sono marschiato non lo prendo lo scar non lo prendo eh ma come devo fa senza scudini in culo però sto senza scudini eh ma non lo so eh due stanno lì una live al giorno due live al giorno ragazzi lì davanti a te c'è l'hidrop con dentro gli scudini se hai scudini eh però se lo apro devi chiamare lo scarlo se non mai esce lancio razzi o pistola l'ha visto è morto c'è il suo quattro ecco hai visto hai visto ah ok stanno contro ok no no ragazzi stanno togliendo solo l'arbero dal cazzo ah no no ok è solo uno eh no no i materiali li ho allora vabbè sono un attimo in difficoltà puoi giustificarmi grazie pokko hai contro i fuchi non ci ma da più ok grazie ah si vedi attraversi ovvi attraversi attraversi Sì No Ma sono due e ancora non ho capito No è uno No sta qua Sì lo so L'ha tirato ormai Eh ragà Eh perciò non voglio piccare molto E Rekinz la porta a casa E Rekinz la carri Ragazzi Rekinz la carri E ragazzi Rekinz E altri 4000 di danno Va bene Va bene Gigi